Teresa Benedetta della Croce, conosciuta anche come Edith Stein, nacque in una famiglia ebrea. Fin da piccola era una bambina curiosa e desiderosa di conoscere il mondo. Studiava con passione, desiderosa di esplorare i misteri dell'esistenza. Il suo interesse per la filosofia la portò a diventare una delle poche donne del suo tempo a insegnare questa materia. La sua vita fu un viaggio straordinario alla ricerca della verità. Edith, da giovane, si dichiarò atea. Non riusciva a credere in un Dio che non vedeva, ma la sua ricerca della verità non si fermò mai. Incontrò molte persone e visse molte esperienze che le cambiarono la vita. Durante la Prima Guerra Mondiale, un evento drammatico colpì profondamente Edith. Un suo professore, che stimava moltissimo, morì in guerra. La moglie del professore, nonostante il dolore, trovò conforto nella fede in Dio. Questo colpì Edith nel profondo del cuore. Fu il primo incontro con la croce e con la forza che essa dà a chi la porta. Un giorno, mentre era ospite di un'amica, Edith scelse un libro a caso dalla biblioteca. Era l'autobiografia di Santa Teresa d'Avila. Lesse quel libro tutto d'un fiato e, quando lo chiuse, sentì dentro di sé una certezza. Questa è la verità. Decise di convertirsi al cattolicesimo, nonostante le difficoltà e le incomprensioni con la sua famiglia. Dopo la conversione, Edith insegnò in un collegio e viaggiò molto, condividendo il suo sapere e la sua fede. Ma il regime nazista iniziò a perseguitare gli ebrei e Edith, pur essendo cristiana, non fu risparmiata. Decise allora di entrare nel Carmelo di Colonia, dove prese il nome di Teresa Benedetta della Croce. La vita nel Carmelo era umile e semplice. Edith lasciò da parte i suoi libri e si dedicò alle faccende domestiche con gioia. Seguiva Gesù anche nelle piccole cose quotidiane, ma l'odio contro gli ebrei cresceva e Edith dovette trasferirsi in Olanda, dove continuò a studiare e pregare. Quando i tedeschi invasero l'Olanda, Edith fu costretta a portare la stella gialla che la identificava come ebrea. Nonostante le difficoltà, trovava la forza nella croce. Scriveva: «Solo portando la croce si può trovare la saggezza della croce». Un giorno i soldati tedeschi entrarono nel Carmelo e portarono via Edith e sua sorella. Furono deportate ad Auschwitz, uno dei luoghi più terribili della storia. Ma anche lì Edith non perse la sua serenità. Si dedicava agli altri, cercava di calmare le donne e di prendersi cura dei bambini. Edith Stein, nata ebrea e diventata cristiana, visse una vita di ricerca e amore. Il suo cammino la portò a toccare le vette della mistica e a diventare un esempio per tutti coloro che cercano la verità con amore e coraggio. La sua vita fu un inno alla forza della croce e all'amore per il prossimo. La sua straordinaria storia di fede e amore continua a ispirare molti e il suo ricordo vive nei cuori di chi crede nella forza dell'amore e della verità. Ti invito calorosamente a iscriverti al nostro canale per darci supporto e permetterci di continuare a creare nuovi video che condividono storie ed esperienze ispiratrici. La tua iscrizione è un prezioso sostegno che ci motiva a condividere più contenuti di valore e a diffondere messaggi di speranza, fede e crescita personale. Grazie di cuore.